Denti, stanotte non riesco a dormire, fratello. Ho mal di denti, causa un pezzetto. Appare la sua traccia biancastra sul nero quadratino della lastra di dentino di latte, rimasto sepolto per anni e anni nella mia gengiva, e che adesso si desta, discendata deriva del tempo, proprio qui sotto una protesi, mi straluna la guancia. Dunque, non era quella nostra infanzia, solo un fioco deposito di memorie e fantasmi in fondo all'anima. Era anche un frammento di dentino confitto nella polpa. Saranno necessari per strapparlo al caldo alveolo dove s'era nascosto il bisturi e lo scolla periostio. Mi toccherà per colpa sua gridare e inchiottire questo mio vecchio sangue. Leone, dove spuntarono e caddero i miei denti di latte, non dà più suono, ha perso il suo regno. Ne ho narrato gli eventi, coi colori a pastello, nell'album di disegno. Gli S-55 in volo sull'Atlantico verso Chicago, proprio nello stesso anno in cui sono nato. Rossi scoppi su un bianco versante della guerra di Finlandia, con Davide che ha un eschimo di pelliccia d'agnello e corre sugli sci contro Golia. O forse c'è, fratello, una qualche empatia tra la storia e le fitte di un ascesso, l'ammanco mai sanato del cuore e i denti dell'infanzia.